io faccio sposare queste due bellissime realtà, questo testo meraviglioso del Zampa e il testo meraviglioso del Collodi. Li sposo assieme. No. 15 giugno 1915. Abbiamo l'ordine di avanzare e prendere la trincea nemica dal sasso d'Istria. Giunti a metri, si apre il fuoco. Verso le ore 16, il nostro battaglione ha quasi terminato le cartucce. Mi fa posare il tascapane e via di corsa per Scapicolli tra il continuo fischiare delle pallottole. Fette di pietra simili a panini infilati nel terreno, traballante di scirocco, il piede fende lento attraverso il bosco bagnato. Ed il quarto sta già facendo zaino in spalla onde andare ad avamposti. Si giunge là, la notte passa tranquillamente, benché si dorme 2 ore sì, 2 ore no, sul nudo terreno e con un freddo da orsi. Un passo oltre l'altro nella cieca cascata di verde. Un passo oltre l'altro nella cieca cascata di verde. Qua dantesco perdersi. Di Zampa, leggero, avanza fitta nel puntiglio o pungolo, gelido ad ago di pino, s'arrampica d'ulivo, insieme con cortezza, lo spazio del tempo in scrittura. Il becco quasi volesse impugnare quei trotterellanti gambette. Sulla sabbia veloci scorrevano alla ricerca di una stella, di un'avventura. Oh, passo dritto fatale per movimento sinuoso. Il capo all'ingiù d'un tratto, l'allungo brusco sul crescere del naso smisurato. Si incespica prima nei mughi selvatici, poi nel rovescio rotuleo delle gambine, prima affettando un colpo pesante del piede, poi ruzzolando giù a terra, col nibbio rapacco nel stendergli l'ala in misura d'arcobaleno. E giù, nell'arcobaleno, un capro o una capra, Un capro avvolto di bufera con l'abbaffo rivolto al cielo, per sol turbine, lupo di croda, l'accompagna un tempo cassale. Zampa. Il capo appesantito, decentrato, avvolto nel silenzio. Vi parla anch'esso, nell'immobile stato d'un verso, sotto rami, sott'altri. Grazie a voi e grazie ai ragazzi del 99 perché hanno riverberato la voce del Zampa e chissà che riverberano altro. E ora tutti a vedere la mostra, che è bellissima.